Maria Immacolata, ci raduniamo ancora una volta intorno a te. Più andiamo avanti nella vita e più aumenta la nostra gratitudine a Dio per aver dato come madre a noi che siamo peccatori. Te che sei l'Immacolata, tra tutti gli esseri umani tu sei l'unica preservata dal peccato, in quanto Madre di Gesù, Agnello di Dio, che toglie il peccato del mondo. Ma questo tuo singolare privilegio ti è stato dato per il bene di tutti noi, tuoi figli. Infatti, guardando te, noi vediamo la vittoria di Cristo, la vittoria dell'amore di Dio sul male. Dove abbondava il peccato, cioè nel cuore umano, ha sovrabbondato la grazia per la mite potenza del sangue di Gesù. Tu, Madre, ci ricordi che noi siamo peccatori, ma non siamo più schiavi del peccato. Tuo Figlio, col suo sacrificio, ha spezzato il dominio del male, ha vinto il mondo. Questo narra tutte le generazioni il tuo cuore, terzo come cielo, dove il vento ha dissolto ogni nube. E così tu ci rammenti che non è la stessa cosa essere peccatori ed essere corrotti. È ben diverso. Una cosa è cadere, ma poi, pentiti, rialzarsi con tutto con l'aiuto della misericordia di Dio. Altra cosa è la connivenza ipocrita col male, la corruzione del cuore, che fuori si mostra impeccabile, ma dentro è pieno di cattive intenzioni ed egoismi meschini. La tua purezza limpida ci richiama alla sincerità, alla trasparenza, alla semplicità. Quanto bisogno abbiamo di essere liberati dalla corruzione del cuore, che è il pericolo più grave. Questo ci sembra impossibile, tanto siamo assuefatti, e invece è a portata di mano. Basta alzare lo sguardo al tuo sorriso di madre, alla tua bellezza incontaminata, per sentire nuovamente che non siamo fatti per il male, ma per il bene, per l'amore, per Dio. Per questo, Vergine Maria, oggi io ti affido tutti coloro che in questa città e nel mondo intero sono oppressi dalla sfiducia, dallo scoraggiamento a causa del peccato. Quanti pensano che per loro non c'è più speranza, che le loro colpe sono troppe e troppo grandi e che Dio non ha certo tempo da perdere con loro. Li affido a te perché tu non solo sei madre e come tale non smetti mai di amare i tuoi figli, ma sei anche l'Immacolata, la piena di grazia, e puoi riflettere fin dentro le tenebre più fitte un raggio della luce del Cristo risorto. Lui, e Lui solo, spezza le catene del male, libere dalle dipendenze più accannite, scioglie dai legami più criminosi, intenerisce i cuori più induriti. E se questo avviene dentro le persone, come cambia il volto della città? Nei piccoli gesti e nelle grandi scelte, i circoli viziosi si fanno a poco virtuosi, la qualità della vita diventa migliore e il clima sociale più respirabile. Ti ringraziamo, Madre Immacolata, di ricordarci che per l'amore di Gesù Cristo noi non siamo più schiavi del peccato, ma liberi di amare, di volerci bene, di aiutarci come fratelli, pur se diversi tra noi. E grazie di essere diversi tra noi. Grazie perché col tuo candore ci incoraggi a non vergognarci del bene ma del male. Ci aiuti a tenere lontano da noi il maligno che con l'inganno ci attira a sé dentro spire di morte. Ci doni la dolce memoria che siamo figli di Dio, Padre di immensa bontà, eterna fonte di vita, di bellezza e di amore. Amen.